Sole, luna, sole, luna. Sole, luna, luna. Sole, luna. Il grande studioso del Mediterraneo, Fernand Braudello, ha scritto che la cultura mediterranea è un insieme di insiemi. Sole, luna, sole, luna. Sole e luna. Sole e luna, un ponte tra culture. Sole e luna. Un'associazione Onlus è nata proprio allo scopo di creare una realtà condivisa tra culture che sembrano apparentemente diverse, ma che in realtà molto spesso hanno tantissimi elementi in comune. Sole e Luna, un ponte tra le culture, come attività principale fa questo festival tutti gli anni a Palermo da 5 anni. Intrigante, multiculturale, affascinante, irredimibile, generosa, caotica. Palermo è sincretica. La scelta della città di Palermo non è una scelta casuale, evidentemente, intanto per la posizione geografica, città capoluogo siciliano, Sicilia, centro del Mediterraneo, e proprio per questo suo essere centro del Mediterraneo, o storicamente luogo di attraversamento di popoli, di genti. Sole e Luna. Sole e Luna. Sole e Luna è un festival di documentari sulla cultura del Mediterraneo. Questo festival vuole rappresentare sia la diversità delle culture mediterranee, sia sostanzialmente la sua unità. Oltre ai 37 film in concorso, ai 3 film della monografia, abbiamo avuto il piacere di avere 2 concerti, tutti gli incontri, i convegni, le discussioni, con dei momenti di livello decisamente interessante.